Celeste, celeste bianco, blu oltremare, azzurro chiaro, blu oltremare, verde, smeraldo, verde, azzurro chiaro. La musica le fa vedere come un arcobaleno di colore. Bianco, bianco, bianco. La sorella sostiene che ad ogni nota corrisponde un colore. Lo scienziato della Soutier ha accertato che alcune persone sono dotate di questa facoltà che permette la visione cromatica dei suoni. Se mi concede che interferisco, non credo che qualcuno possa provare una simile cosa. Chiunque può affermare che vede i colori. Signor Conza, è evidente che non tutti possono avere un'anima così sensibile. Non oserei mai dubitare. Volevo dire che è quasi impossibile la testimonianza scientifica del caso. Ma tutti possiamo percepire i colori della musica. E non solo musica, anche voci sono colori. Tu dici che la mia voce è grigia, ma è sempre grigia. Non sempre, quando la tua mente ha preoccupazione, la tua voce diventa ruggine, rosso pruno. La voce del signor capo di polizia, invece, ha sempre lo stesso colore, come di giallo, opaco, non chiaro. E la voce del nostro generale, che colore ha? Vorrei ascoltarla. Signor generale. Ma la voce del signor capo delle forze armate ci preoccupa un po'. Grazie.